Ci sono giorni in cui ti senti inutile. Inutile come una foglia in balia del vento, che aspetta di sapere la propria destinazione e può solo sperare. Inutile come lo sguardo di finta commiserazione di chi hai accanto e che ti vorrebbe dire hai tutto e proprio non capisco perché stai male. Ma si limita invece a qualche frase già fatta, che va bene per qualsiasi occasione, e finisci sistematicamente dentro discorsi che terminano tutti con un «Dai, domani andrà tutto bene!» E ti verrebbe voglia di urlare, sbraitare, cazzo, ma è oggi che non va bene nulla. Ma te ne stai zitto, perché non hai neanche la forza di parlare. Inutile come la gente che non ti vuole capire, ma solo analizzare e utilizzare come banco di prova solo teorie sulla vita e sulla morte. Hanno finta di stare ad ascoltare, ma hanno già la loro opinione e diventi colpevole di non riuscire a reagire. Che ne sanno loro? Ma che ne sanno delle notti che ti svegli all'improvviso con il cuore che batte all'impazzata e tu vorresti solo calmarlo? Ma non ci riesci. Il buio fa riemergere i ricordi e la tua stanza diventa una discoteca muta, dove sei a ballare i lenti con i tuoi ricordi nascosti, che ti sussurrano all'orecchio tutti i migliori racconti. Che ne sanno tu come ti senti se non indossano questi tuoi momenti? Ecco perché ci sono giorni inutili, perché ci sono giorni che aspetti che qualcosa succeda invece di fare del mondo la tua preda. Giorni che passano, certo, certo che passano, ma prima di andarsene hai una sensazione interna che ti sorride dicendoti a presto, a presto.